Credi che sia... morto? È difficile addirsi. Oh, non gli sento battere il cuore. No, guarda! Sta respirando. Guarda come è bello. Come vorrei stare qui con te Cosa darei per restarti accanto? Vorrei che tu potessi sorridermi Mi porterai dove vorrai E del tuo mondo parte farò Accanto a te, sempre così Sono con te Oh, immagino che ti diverti un sacco A farmi salire in questo modo la pressione Non è vero? Una ragazza Una ragazza mi ha salvato E l'ho sentita cantare E aveva una voce davvero meravigliosa Eric, secondo me, ha inghiottito un po' troppo acqua di mare Avanti, andiamo Muoviti, Max Faremo finta che tutto questo non sia mai accaduto Il re del mare non deve sapere Tu non glielo dirai Io non glielo dirò E così forse resterò tutto intero Quando accadrà No, non lo so Ma del tuo mondo parte farò Guarda e vedrai Che sogno mio si avvererà Ma del tuo mondo parte farò